Professoressa Paola Del Din, l'anima della Resistenza in Friuli e anche oltre, per parlare con lei di quella che è la Resistenza vista in questo momento della nostra contemporaneità. La Resistenza, fenomeno del 43, 44, 45 e anche, come ci ha detto il generale che abbiamo poco fa intervistato, va oltre, nel senso che la guerra fredda continua a essere un'esperienza resistenziale, ma comunque fa parte della storia moderna. Oggi la storia contemporanea non ci consegna più queste notizie, però professoressa, ha ancora il senso parlare della Resistenza, ha ancora senso parlare di questo momento storico. Mi serve parlare della Resistenza perché la Resistenza intanto è una lotta contro la dittatura, perciò dovrebbe continuare la lotta contro le dittature. Invece noi questo cerchiamo di dedicare una cosa. In secondo luogo, l'idea era di imparare che cos'è la democrazia. Questo non è stato imparato assolutamente da nessuno, perché la democrazia significa reciproca tolleranza, comprensione e senso del limite. E questo non succede, perché vedo che cedono sempre tutti in gli stessi campo. Uno pensa subito di essere maestro, principe della situazione, no? E creano ulteriori problemi. Faccio l'esempio. Pensi per esempio la cosa assurda, Francia e Inghilterra, che erano nazioni altamente democratiche, siccome avevano questi pacifisti eccessivi, ed erano eccessivi perché io mi ricordo quando ragazzina sentivo dire che erano venuti e avevano combinato tutto, cioè avevano accettato le giustificazioni di Hitler e gli avevano dato permesso di fare l'ulteriore passo che lui aveva fatto, promettendo che sarebbe stato l'ultimo, invece non era fatto l'ultimo, perché il prossimo era già in preparazione, no? Poi per affrontare il pericolo di Hitler, il dittatore sì, hanno dovuto allearsi con Stalin, altrettanto dittatore mi pare. E allora, questo perché non c'è il principio della vera democrazia, che è il rispetto dell'altrui e rispetto anche della propria dignità di conseguenza. Il racconto nel mondo della scuola ai giovani come può avvenire? Il racconto ai giovani della scuola è difficile perché la scuola, un po' ai miei tempi, quando era quell'ora, si chiudevano a chiave la porta d'ingresso nell'istituto. E uno studente per entrare, parlo del liceo classico, per entrare, quando era scaduto l'orario, che dalle 8 erano le 8:05, non era scaduto l'orario, doveva o avere la giustificazione dei genitori o tornare con i genitori e andare dal preside a farsi giustificare, che c'era severità, non era questo corri avanti e indietro, ci sono o non ci sono, ma un genitore prima di dare la giustificazione, io certo non davo che giustificazioni, cercavo di arrivare puntuale perché non mi avrebbero giustificato, assolutamente mi avrebbero punito. E sono cresciuta sana e salva per quello. Eppure guardi che abbiamo patito la fame quando non c'era da mangiare perché abitavamo in città, al terzo piano di un appartamento. Questi libri sono ancora una testimonianza importante? Secondo me se vengono capiti, cioè proposti in modo. Questi per esempio che riguardano, scusi, un'altra delle cose che io rimprovero alla democrazia italiana che abbiamo avuto, questo dire continuamente male di uni e degli altri. Pensi se avessero detto sì, gli italiani del sud hanno combattuto e per riuscire a finire la guerra non ci sarebbero stati tanti litigi, tanti contrasti e tante avversioni anche, perché in fin dei conti io mi ricordo quando mi trovo in Italia meridionale parlavano esclusivamente del problema monarchia repubblica, ma non serviva niente perché giustamente gli inglesi ci dicevano ma si è anche fatta la repubblica, adesso la guerra non finisce, farete dopo. Ed era un ragionamento giusto. E invece abbiamo creato un sacco di problemi perché la gente che aveva mantenuto il giuramento che aveva fatto significa che erano persone serie, perché se si fa un giuramento si deve mantenere. Poi non piace la persona, ma hai fatto un giuramento, in quel caso specifico che era lo Stato. Allora, abbiamo citato quella sua frase che appare nella quarta di copertina.
La ringraziamo, siamo onorati di averla intervistata.